Terza corsa, una Maiden per cavalli di 3 anni, all'1 Fallaci di Casei, al 2 Fever 3F, 3 Fiona Dusty, 4 Floridia Lake, 5 Fedez Day Room, 6 Freedom LZ, 7 Fezza Sun, 8 Filodoro Bar, 9 Fulmineus, 10 Format B, 11 Furia Light, 12 Forgito, 13 Fly Lippi d'Alvio. Macchina che accelera e stacca ed è veloce più del solito Florida Lake, che però sbaglia, e così assume l'iniziativa Fiona Dusty nei confronti di Filodoro Bar, partito benissimo dalla seconda fila. Terza posizione per Fedez Day Room, che precede la galoppante Fever 3F, quindi quarta posizione per Fallaci di Casei. Rimane in mezzo alla pista per il momento Freedom LZ, mentre punta in avanti Fulmineus, che con un solo parziale dall'ultima posizione si porta all'esterno. 37 per i primi 400 metri di corsa da parte di Fiona Dusty, che ha rallentato il ritmo, si porta in scia Filodoro Bar, all'esterno Fulmineus che avanza con decisione. In terza posizione alla corda per Fedez Day Room, mentre l'errore da parte di Fezza Sun lascia in seconda pariglia Freedom LZ. Al passaggio davanti alle tribune continua a guidare Fiona Dusty nei confronti di Filodoro Bar, all'esterno Fulmineus, in corda Fedez Day Room, seconda pariglia per Freedom LZ che precede Forgido, poi man mano gli altri. La metà gara in 1 e 2. Quando siamo in prossimità del chilometro, in vantaggio c'è sempre Fiona Dusty, che viene leggermente sollecitata per respingere Fulmineus, che ora si fa pressante all'esterno. In corda bene Filodoro Bar, la puntata in mezzo alla pista è quella di Forgido, che scatta in terza corsia, gira il gruppo e si porta sulla testa della corsa alla rete in 14-8, in vantaggio Fiona Dusty, ma è sollecitata, sta arrivando forte l'avversario che lo copre, tende a passare. Forgido che passa in vantaggio a metà della piegata conclusiva, Fiona Dusty che prova a riprendersi lungo la corda, Filodoro Bar al quale è venuto perfetta la corsa, si prepara a spostare in mezzo alla pista, è in vantaggio Forgido nei confronti di Filodoro, che viene al largo. Lo scatto di Filodoro Bar che prova ad andare su Forgido, che si difende. Filodoro Bar che passa e vince nei confronti di Forgido. Al terzo finisce Fiona Dusty. 29,5 ad arrivare, 1:15,9 il ragguaglio cronometrico per la vittoria di Filodoro Bar. Marco Volpato in salchi per il team Fiore al training, i colori della Camargue, la vittoria del figlio di Oro Puro Bar e Filanda, al quale viene la corsa al bacio, parte benissimo, si sistema in seconda posizione in corda, lo scatto al momento giusto e il successo per Filodoro Bar e Marco Volpato.